Bella, ci sta. Bella, vuoi essere cittadina? E lei? Questa qua è da urlare. Stendi la mano da un lato, qualcuno sta lì. Pronto a sentirti già amico. Come siamo noi? Tutti siamo liberi, tutti. Tu di coraggio, la determinazione, la passione, che l'interessa non ci sia. Il vento, la musica, il cuore, la passione, il divertimento, la gioia. Perché noi siamo simili, uguali e liberi e reali.